La prima volta che mi sono andata in la niente Sto per imbarcarmi in una grande avventura Voglio vedere impiccato l'assassino di mio padre Mi dicono che siete un uomo che ha grinta Come ti chiami, piccolo? Mi chiamo Matty Ross In the darkness As black as the sea Anche se camminassi in una valle oscura Non temerò nessuno Bendicherò la morte di mio padre La prima volta che mi sono andata in una valle oscura La prima volta che mi sono andata in una valle oscura La prima volta che mi sono andata in una valle oscura